Calcio Napoli 24 TV. Dal collega in conferenza al tifoso al lavoro, all'ultras in curva agli appassionati nei bar o al gossip dal barbiere, passando per il supporter oltreoceano. Aggregazione, gratis, live, sempre e ovunque. Calcio Napoli 24 TV sarà la prima community mondiale che supera le barriere geografiche e i confini del web. Un progetto completamente dedicato ad una squadra di calcio H24, perché la fame di sapere non dorme mai. Affidabilità, competenza e velocità. Saremo sempre al tuo fianco, su PC, device mobile e in TV. Saremo il tuo buongiorno prima del caffè e la buonanotte prima di sognare le vittorie della tua squadra del cuore. Prenderemo per mano la squadra accompagnandola in casa o in trasferta, nella gioia delle vittorie o nel passo falso delle sconfitte, al di là del risultato. Calcio Napoli 24 TV, mai più senza. Amici sportivi, tifosi del Napoli, buon pomeriggio da Ciro Novellino, ci ritroviamo, consueto appuntamento con il filo diretto targato Calcio Napoli 24 alle 16:07 minuti di questo 5 ottobre 2022, un buon pomeriggio, un saluto a Giacomino in regia, una domanda semplicissima, oggi avete mai visto un Napoli così forte dopo i 6 gol rifilati ieri all'Ajax, all'Amsterdam Arena? Chiamateci allo 081 353 4588 oppure scrivete i vostri messaggi sul nostro canale YouTube. Telefonate, fate come Edoardo che è già al telefono. Pronto? Ciro! Grande Edoardo! Se ti dico 6, che mi rispondi? Come? Se ti dico 6, che mi rispondi? Posso rispondere 1, 6-1. Bravissimo, che è uno con di noi allora. Allora, Ciro, veramente c'ho poca voce, ma il Napoli è tremendo, veramente mi fa impazzire questo Napoli, Ciro è grande, veramente. Ciro, io volevo parlarti di alcuni numeri del Napoli, per capire quanto è forte questa squadra, perché la squadra vede si vede soprattutto dai numeri. Questa squadra è pazzesca sia in campionato che ha fatto 8 partite, 6 vittorie e 2 pareggi, 18 gol fatti e 2 subiti, 20 punti e prima in classifica, migliore attacco di Serie A, in Champions 3 partite, 3 vittorie, 13 gol fatti e 2 subiti. Ora sommando tra campionato e Champions, il Napoli ha fatto 11 partite con 9 vittorie e 2 pareggi, 31 gol fatti e 8 subiti. Stiamo ancora a parlare, stiamo ancora a criticare, c'è ancora qualcuno che a dire il vero, Edoardo, quello che mi viene in mente in questo momento dopo tutti questi numeri è che stai dando i numeri, nel senso buono del termine. No, ma io per i numeri, perché i numeri del calcio, sai, i numeri del calcio, quelli che contano, sì, contano tanto i numeri del calcio, perché una squadra così, no? Deve andare per forza avanti, squadra, uno che fa 13 gol, non lo so, in Europa non c'è nessuno che vedi, nemmeno il Manchester City, nemmeno il Real Madrid che ha fatto 13 gol, anche se devono giocare adesso, ma non arrivano a 13 gol. In campionato siamo la migliore attacco di Serie A, cioè siamo primi lì, e De Laurentiis sta vincendo su tutte, De Laurentiis, anche col Bari in Serie B è primo. Cioè, ci rendiamo conto che noi abbiamo criticato questo presidente, io non l'ho criticato per le cose che dicono contro noi napoletani, che le stronzate che ha detto della Società, ma come presidente e come imprenditore è veramente numero uno, l'ha mostrato. Do i meriti a Spalletti,
allo Bocta, ai calciatori come Anguissa, a Meret soprattutto, che l'hanno dato. Ieri ha fatto 2 parate che nessuno ci ha fatto caso. Le uscite di Meret nessuno l'ha vista, perché poi era Meret a porta. Cioè, ne rendiamoci conto, cioè, questo Napoli ha tutto da crescere ancora, sono giovani. E quello che voglio dirti, dove stanno quelli che hanno criticato il Napoli all'inizio stagione? Ma dove stanno scappati per la 16? No, forse non da loro per la 16, questi qua scappando. Tutti sul carro adesso, Edoardo. Ho capito, scusa. Tutti sul carro. È tutto sul carro, ma non si va così. Quando all'inizio stagione una tua telefonista abbiamo pazienza, il mercato ancora deve finire, tutti già a criticare, ma che stiamo scherzando? Comunque mi sto divertendo, perché voglio fare una domanda. Sì. Per te tra questo e il Napoli di Sarri, Sì. vedi la differenza? Guarda, io ti dico la verità, il Napoli di Sarri ti faceva divertire come gioco, questo al di là della partita di ieri comincia ad avvicinarsi, ma secondo me a livello di gioco non è ancora quel Napoli là, cioè quello era continuativo nel tempo, cioè io mi ricordo giornate consecutive tra campionato e Coppa dove il Napoli vinceva 3-0, 4-0, 3-0, 4-0, 3-0, 4-0. Qui non ci siamo ancora a quel livello, fermo restando che ieri è stata una serata incredibile. Diciamo 6-1, 4-1 con il Liverpool e 3-0 corretto, perché dobbiamo arrivare, scusami. No, vabbè, sì, ma dico c'è la giornata di ieri è a parte, cioè ieri è stato fatto un capolavoro e che secondo me è stato costruito in questi giorni, non è a parte, in questi è mesi. il frutto della crescita, ragazzi, non è a parte. Poi stanno crescendo sempre di più. Sì, sto Sempre dicendo, di più, dicevo, allora, poi ti dico una cosa, chi entra. Il Napoli è andato in rete con tutta la formazione. Qualcuno non ha segnato, ma quasi tutti hanno segnato il Napoli, non la parte di ieri, parlo di tetracampionato e coppe. Cioè segnano tutti, lo Bocca persino ha segnato che non è un goleatore, ha segnato Anguissa, ha segnato Rachmani, hanno segnato Di Lorenzo, cioè, ma tu hai capito, io non ho visto gli altri anni, c'era Higuain magari che faceva gol, cioè, qua partecipano tutti, non vedo solo il finalizzatore, all'azione partecipano tutti. Cioè, ieri ho visto una grande giocata, ancora di Bocca, ho visto quegli altri anni con Sarri, c'era un Higuain che faceva la differenza, c'era un giocatore, ma adesso partecipano tutti. Questo è il Napoli di tutti, non singolo, capito quello che voglio dirti? sì, io ho capito quello che dici tu, Edoardo, però ti dico che per me questo Napoli è frutto di quello che è stato cominciato in parte lo scorso anno e continuato con i 50 giorni di ritiro, cioè il Napoli ha fatto probabilmente l'unica squadra ad averlo fatto in Italia, ha fatto 2 ritiri vecchio stampo, cioè senza tournée, senza nulla, cioè secondo me è l'aver raccolto nel corso di questo periodo un frutto che è stato seminato all'inizio della stagione. All'inizio del ritiro, ecco, io quello intendevo quando dicevo questa è una gara a parte. L'ultima cosa, e poi do spazio agli altri. Ieri l'Ajax di fuori al gol che ha avuto di Kunz, veramente di Kunz, l'ha avuto quel gol, a fortuna. Cioè, dopo non si è vista che l'Ajax, ma siamo stati bravi noi, perché noi sappiamo come gioca l'Ajax. E quindi il merito va al Napoli soprattutto. Quando sento dire all'allenatore mi aspettavo un Napoli più forte, ma chi sei scema? L'allenatore dell'Ajax, ma è scemo, veramente stiamo scherzando, e c'era più forte che facile, no, capito quello che voglio dirti? Cioè i meriti dobbiamo darla a questi ragazzi. Allora gli volevo dire all'allenatore, ma noi pensavo che stavamo facendo l'amichevole e si con voi, gli rispondevo io, ero io. Ok? Ti ringrazio Ciro. Grazie a te Edo, ciao ciao. Ciao Edo, ciao. Grazie mille ad Edoardo, ovviamente ricordo ancora il numero per poter interagire con me, chiamare in diretta, c'è Giacomino pronto a mettervi in diretta, 081 353 4588, avete mai visto un Napoli così forte? La domanda, io sicuramente ho visto una zanzara all'interno della redazione che mi sta mordendo dappertutto e se mi vedete girarmi a destra e a sinistra è la volontà di ammazzarla, non me ne vorranno gli amanti degli animali, però non ne posso più onestamente, mi morde dappertutto. Andiamo al telefono Giacomino, andiamo, pronto? Ciao Ciro, sono Mimmo. Ciao Mimmo, ben ritrovato. Ben ritrovato a te, ti vedo benissimo. Senti, volevo dire una cosa, no? Noi parliamo
lega tutto il ragionamento, tu l'hai posto adesso dicendo legato ai risultati, nel senso che si gioca sì bene, ma avere un filotto di partite, soprattutto in Champions, di questa maniera qui non c'è stato, anche se con Sarri giocava bene. Però io vorrei tornare un attimo a quello che è successo l'anno scorso, perché qui quando si ha voglia, perché quando si dice sul carro dei vincitori, qui parliamo dei media, non parliamo del pubblico. Se i media, se i giornali, i giornalisti, le televisioni parlano in una certa maniera, la gente non fa termini di parola, subito, immediatamente dimentica una situazione passata e si lega. Che cosa voglio dire? L'anno scorso faccio 3 giocatori, Insigne, Fabio Ruiz, perché Mertens quando è stato chiamato ha fatto il suo, certo. Ma Koulibaly, Insigne e Mertens, Insigne e Fabio Ruiz sono il campionato del Napoli dell'anno scorso. Mi spiego, loro sono stati assenti, sono stati strepitosamente negli anni passati, ma erano solo figurine panine e nell'ambito dello spogliatoio hanno fatto respirare agli altri l'aria di chi vuole smantellare e vuole andare via, perché se noi ci ricordiamo che tipo di campionato ha fatto Koulibaly l'anno scorso, a parte le presenze quando c'è stato, la testa direttamente alla Coppa d'Africa, è andato via un mese e mezzo e poi quando è tornato non c'è stato proprio. Però la prima parte di stagione ha avuto il suo solito rendimento. Scusa, non ti sento. Dicevo, la prima parte di stagione ha avuto il suo solito rendimento. Che dicevi, Sino? Che la prima parte di stagione nella prima parte di stagione ha mostrato il solito rendimento, quello importante. Nella prima parte. Sì, esatto, nella prima parte. Dalla Coppa d'Africa in poi è come se non avessi sono d'accordo con te. Insigne praticamente da gennaio non l'abbiamo più avuto. Anche Anghissà ha fatto male di ritorno dalla Coppa d'Africa. Ma Anghissà era messo in un centrocampo dove c'era Fabio Ruiz e non c'era Lobotka. Se ci ricordiamo, era un campionato dove Fabio Ruiz, che non fa e non ha mai fatto la fase difensiva, è un centrocampista anomalo, è un centrocampista che praticamente tagliava le gambe a Zelinski, nel senso che pretendeva, Zelinski perdeva il pallone, doveva rincorrere, seguire, cosa che non è il suo DNA. Adesso la mentalità libera di Zelinski, dal fatto che comunque dietro di lui c'è uno strepitoso Anghissà e un meraviglioso Lobotka che detta i tempi, non mette nella condizione uno come Zelinski di fare quel gol di ieri sera. Cioè, io sto dal centrocampo in su, palla a Rachmani libera, la palla Anghissà, stop diciamo quasi di pancia, la palla Anghissà lancia dritto al centro area come un centravanti Zelinski che va a fare il terzo gol. Ecco, allora, se tu non hai, l'anno scorso non hai avuto e si sono aggrappati a questa situazione 3 calciatori, Insigne, Fabio Ruiz e Koulibaly, ti poni la differenza con quest'anno, dove un soldatino che c'ha sempre il piedino pronto per non farti tirare come Kim, che tu sei convinto questo sta per tirare in porta e Kim che ci mette il piedino e fai che in modo che la palla non arrivi in porta. Questo vale anche per Rachmani. Certo. Non arriverà mai in porta perché c'è sempre il piedino di Kim, fino a questo momento c'è stato. Quella gente tranquilla, serena, come stesso dietro alle quinte, sempre non appaiono, non faccio, ma è clamorosamente superiore agli altri. E poi c'è la nota stonata, la differenza del campionato italiano e il campionato la Champions in Europa. La differenza non è di poco conto, è sostanziale, perché giochi con Liverpool, hai avuto 3 esempi, giochi con Liverpool, uno espulso, 4 gialli e un rigore, anzi 2 rigori. Poi cosa è successo con l'Arsenal? Si è ripetuto con l'espulsione e con il rigore, poi si è ripetuto ancora ieri sera che l'arbitro, l'ineffabile arbitro, poteva tranquillamente far finire in 8 perché hanno giocato solo ed esclusivamente a spaccare le gambe,
solo quello, e il primo tempo gli ha perdonato tutto. Il Tadic che finisce col secondo cartellino deve stare almeno mezz'ora prima negli spogliatoi. E allora quando vedi poi nel calcio italiano che paradossalmente pilotano due partite, esattamente Fiorentina viene pilotata Fiorentina-Napoli, dove dopo 3 minuti danno un cartellino, gli danno un cartellino da chissà, roba da schiaffi, 3 minuti di gioco gli condizionano tutta la partita, perché un altro cartellino, un'altra entrata lasciava il Napoli 10 per 2 partite. Con Lecce calcio all'uomo avvenuto e gli è stato consentito, cosa che in Europa non è consentita. Questa, mettiamocelo in testa, il Napoli non è atipica la presenza nel campionato italiano. Il Napoli è una squadra europea, non è una squadra nel gioco, nel risultato, non è una squadra italiana, perché in Italia Calciopoli non è mai morta. Calciopoli ha deciso gli ultimi 12 campionati e facciamo finta che non vediamo, non sappiamo, non diciamo. E questo è, bisogna tornare. E qual è il costo di Calciopoli? 2 mondiali, 12 anni che i nostri figli non possono vedere calcio a livello mondiale, perché purtroppo i nostri scudetti sono maledettamente pilotati. Magari che il Napoli fa comodo in questo momento, si riempiono gli stadi e quant'altro. Nel momento cruciale ti abbandonano con 4-5 partite clamorose, vedi Inter-Juventus dell'anno scorso, del 2018, che ti sbattono 92 punti e non ti fanno vincere il campionato. E noi stiamo sempre a vedere un calcio che in Europa si respira aria pulita e in Italia è una cloaca nel pilotare gli arbitraggi. Il mio pensiero sarà pure tutto mio, che porto avanti da 30 anni, però rimane un particolare, che l'Europa quest'anno ha messo completamente a nudo la porcheria e la sporcizia del calcio italiano. Punto. Questo è il mio punto. Sarà sbagliato, ma questo è il mio punto. Cito, ti ringrazio di avermi ascoltato. Grazie a te, certo. Adesso ascolto te, grazie. Grazie mille a te. Beh, ci sono delle cose che condivido, altre un pochino in meno. Se noi pensiamo a Calciopoli, non facciamo mai uno step superiore, quindi è un qualcosa di ormai superato. Io sono dell'idea che bisogna guardare avanti, bisogna pensare ad altro, bisogna godersi questo Napoli, giusto magari lo sfogo del nostro amico, ci sta tutto. Io mi concentrerei però più sulla bella vittoria che c'è stata ieri, ti dico proprio la verità. Guardo a questo Napoli, vedo queste 3 vittorie in Champions, vedo un Napoli in testa alla classifica di Serie A, un Napoli in testa alla classifica di Champions League, con 3 vittorie su 3, dopo aver battuto Liverpool, Rangers e anche l'Ajax, con un roboante 6-1, punteggio tennistico. Ieri si è giocato a tennis. Giacomino, ieri lo sapevi che il Napoli ha cambiato sport? Prima di tornare al telefono però voglio dare soddisfazione ai nostri amici di YouTube che scrivono, per esempio Paolo Capasso: buonasera, mai visto così un Napoli così forte? Questo Napoli è più spettacolare di quello di Sardi, dice Antonio De Rosa. Ciao Cito, buon pomeriggio a te, carissimo. Mamma mia, che goduria ieri sera. Non ho mai visto un Napoli così umiliante nei confronti degli avversari. Ancora Paolo Capasso dice: adesso con il ritorno di Osimhen non vorrei essere nei panni di Spalletti. Chi fa giocare là davanti? Chi lasci fuori tra Raspadori, Osimhen e Simeone? Sono tutti in forma strepitosa. Ci gufano, dice Albert, ma non guardiamo agli altri. Danila Pozzi scrive: buonasera ragazzi della chat e a Ciro Novellino, Calcio Napoli 24, mamma mia che goleata fantastica ieri sera. Prima di leggere gli altri messaggi, no, non ce l'abbiamo più, allora leggiamo gli altri messaggi. Giacomino, mi fai lo scherzo, Giacomino è burlone quest'oggi. Allora, andiamo a vedere qualche altro messaggio. Vediamo, Raffaele Buonocore dice: la grinta del Ciolito su 6-1 è sintomo di attaccamento e voglia di dimostrare il proprio valore e il gol è dalla pace d'aria. Ragazzi, se critichiamo Koulibaly dobbiamo vergognarci, abbiamo avuto il privilegio di avere uno dei difensori migliori al mondo, se non il migliore, li critichiamo, facciamo i bravi. No, ma chi è che critica Koulibaly? Fermi tutti. La telefonata di prima, il nostro amico diceva che nella seconda parte di stagione Koulibaly ha avuto un rendimento inferiore alle altre volte, ma questo è un dato di fatto, cioè la Coppa d'Africa ha portato problemi nella condizione fisica e mentale di Koulibaly, così come di Anguissa, ma non diciamo niente di particolare, cioè
è solo e soltanto la verità. Poi basta parlare di quelli che sono andati via, peggio per loro, non se la stanno passando bene. Nemmeno con Sarri eravamo così forti e consapevoli della nostra forza, onore a Spalletti, dice Bobot22, Napoli europeo, dice Nicola Farro. Angelo Giulio Rossi contro il Milan non l'ho visto così forte, anzi San Gennaio ha fatto il miracolo. Ce l'abbiamo? Però prima abbiamo Marek Hamsik. Se abbiamo Marek Hamsik io mi devo alzare in piedi per il capitano. C'è Francesco, tra l'altro ieri del suo onomastico, auguri Francesco. Ciao Ciro, dite che questo Napoli è strepitoso, non rende bene l'idea. Era una partita difficile, trovarsi sotto di un gol ad Amsterdam e comportarsi come se non fosse successo e farne addirittura 6. Gol è una grandissima prova di 6 gol, è una grandissima prova di maturità. Tanti saluti a tutti, agli sedicisti. Vabbè, comunque andiamo al telefono, pronto? Sì, pronto, buonasera. Ciao. Ciao, sono Beniamino da Bologna, ben trovato. Ciao, ben trovato a te. Niente, praticamente dice la domanda, avete mai visto un Napoli così forte? Certamente il discorso quando c'era Maradona era forte sotto un altro aspetto, però sì, certo. Se consideriamo... Aveva il dio del calcio in rosa, esatto, però al contrario di come ha detto quell'intelligentone di Cassano, la squadra era forte. Ma lasciamolo comunque. Stare, Cassano. No, era giusto un inciso perché sì. Comunque anche una persona che non segue il calcio, insomma, si rendeva conto che... Detto questo, sì. Comunque il Napoli forse mai così forte nel senso perché da dove si è partiti, ecco. Quindi bisogna tener conto di questa cosa. E quindi però va detto dai, Beniamino, che comunque questo Napoli di ieri sera ha fatto divertire tutti, quindi c'è un Napoli così bello, cioè io per esempio che ho 38 anni non me lo ricordo tante volte, io ho vissuto il Napoli di Maradona, sono nato nell'84, quindi ero piccolo. Perfetto, mi ricordo il abbiamo secondo 10 scudetto. anni di differenza e quindi tu sei nato quando Maradona è arrivato. È bravissimo, esatto. Mi ricordo i festeggiamenti del secondo scudetto. Ah, perfetto. Perché praticamente fecero vedere un tempo a Rai 3 perché era talmente... Bravissimo, e io quello mi ricordo, le maglie gialle perfetto, mi ricordo. perfetto. Giocammo con la Lazio 1-1, le maglie gialle, mi ricordo i festeggiamenti del post partita. Molto bene. E niente, quindi ti do ragione perché se consideri tutte queste premesse il Napoli ha fatto divertire. Ora secondo me c'è solo una cosa da fare, l'altro step. Se la squadra si sente ad alti livelli, abbiamo risultati ad alti livelli, noi tifosi dobbiamo essere ad alto livello. Ma sotto quale aspetto? Certo. Non che non lo siamo, sotto il profilo della maturità, tipo vedere quando le cose potrebbero, spero di no, magari andare un pochino peggio, cioè tenere conto delle cose buone che si sono fatte e capire che tutto deve essere visto a lungo termine. Perché tu se perdi una partita poi magari recuperi, fai e non essere sempre molto frettolosi nel giudicare. Faccio sempre un esempio, il Napoli quando ultimamente è allo stadio e c'è la tifoseria e all'inizio è sempre un po' tiepida. Nel momento in cui facciamo un gol il Maracanã non è niente a confronto, nel momento in cui stiamo andando male, che ci vorrebbe veramente la spinta, siamo un po' così. Allora, se potenzialmente lo siamo, facciamolo vedere a 360 gradi che se perdiamo una partita sotto la curva dice vi siete impegnati, applausi e arrivederci. Se facciamo questo mi sa che ci leveremo qualche soddisfazione. Sono d'accordo con te. Non lo sento più. Giacomino, eccole qua. Beniamino, dicevo, sono d'accordo con te. La penso come te. Mi fa veramente piacere, magari da condividere anche con le altre persone. Assolutamente. Io ti ringrazio. Grazie a te. E ci sentiamo la prossima volta. Ciao Beniamino, grazie. Allora, dice Danila Pozzi, il mio giocatore top è Jack Raspadori. Che emozione, dice Francesco, vedere Alex con la fascia da capitano, come ha detto anche Spalletti in conferenza stampa, le sue 2 parate equivalgono a 2 gol fatti. Poi ringraziamento per gli auguri. Bobot dice Marek il capitano è Di Lorenzo. Sì, il capitano è Di Lorenzo, però quando è uscito Di Lorenzo ha dato la fascia a Meret. Paolo Capasso ancora dice sì, io sono contento di aver visto Meret con la fascia di capitano per festeggiare di nuovo con il Napoli.
Ancora Lina Vernaccia, anche io mi sono emozionata nel vedere Alex Meret con la fascia da capitano. Raffaele Buonocore chiede le ultime su Osimhen, Kvara e Zilischi, al momento non se ne hanno, ultime anche perché il Napoli quest'oggi non si è allenato, riprenderà gli allenamenti domani e credo che domani cominceremo a saperne qualcosa in più. Non saprei dire chi è stato il migliore in campo, sono stati tutti spaziali, dice Lina Vernaccia. Ancora desideri vincere la Champions? Beh, chi non vorrebbe vincere la Champions, però ovviamente è complicatissimo. Nicola Farro, è entrato Zanoli, incredibile. Beh, è entrato Zanoli perché poi ovviamente bisognava dare spazio a tutti. Non so se con Giacomino abbiamo qualche altra telefono, lo vedo abbassato in regia, quindi siamo pronti per la prossima telefonata. Poi andremo anche al touch fra un po', se possiamo, con Giacomino, perché c'è una notizia riguardo i biglietti di Napoli-Ajax. Possiamo? Allora andiamoci un attimo, andiamo al touch. Napoli-Ajax non è ancora, no, non andiamo al touch. Dimmi tu, Giacomino. Andiamo al telefono. Allora andiamo al telefono, pronto? Pronto? Sì, ciao. Pronto? Sì, ti sento. Come ti chiami? Da dove ci chiami? Sono Filippo da Fuorigrutta. Ciao, dimmi tutto. Senti, voglio fare la prima cosa, complimenti per la recensione. Grazie, grazie. Poi la seconda cosa voglio fare una grande critica a Mediaset, perché ieri hanno fatto una cosa proprio che non si fa nessuna parte di Sai, però io penso che... però mi devi far parlare, però vuoi fare la critica a Mediaset che non c'entriamo niente noi, perché devi metterci in mezzo? No, mi devi far parlare. Se mi fai parlare allora, perché sai che la vostra dà in più, voglio dire due parole, se mi fai parlare allora, se non so, dovrebbe ne va bene? Sei libero di fare quello che vuoi, però ti dico che se devi parlare di Mediaset, parliamo del Napoli, non di non voglio parlare di Mediaset, voglio dire che all'interno ha vinto un po' a dire che c'è una nuova, che poi si venuti ancora a paura che si può culo valido, e hanno annullato culo, hanno fatto una partita, no, 2 ore, 3 ore, Mediaset, una trasmissione di ore, hanno fatto 3 ore e mezza all'interno, che all'interno che si è imbarazzato anche questa partita, e una perché ha fatto 6 gol, l'hanno fatto per i 7 minuti, ma secondo te questo non è razzismo, secondo te? Voglio spiegare una cosa a te, non è razzismo. Guarda, ti ripeto, noi siamo TV che si occupa del Napoli e parliamo del Napoli 24 ore su 24. Sulle altre non ti posso rispondere perché sono decisioni loro. Posso essere d'accordo con te perché credo sempre che a livello nazionale il Napoli sia un pochino bistrattato, nel senso non si dà mai. No, ti voglio dire, queste cose qua, no? Non si fanno da nessuna parte del mondo, che ieri vinse i titoli olandesi hanno elogiato il Napoli, grande squadra, una squadra di gioco calcio, grande Spalletti, grande Raspadù, e domenica non hanno speso una parola, con Napoli non hanno speso una parola, ma stiamo facendo veramente perché noi siamo partiti. Io ti posso teoretici, io mi dico una cosa, non vedo più canale 5, Italia 1 e Canale 4, la giocata qua poi diceva del resto, perché ormai sono razzista questi qua, basta, ormai, sono razzista, sono razzisti, sei d'accordo con me o non sei d'accordo tu? Sul fatto di essere razzisti mi sembra un pochino eccessivo, però io sono d'accordo con te quando dici che non c'è spazio, effettivamente è vero, ma non è soltanto Mediaset che non lo fa, c'è anche un'altra televisione, un'altra emittente satellitare che per esempio da stamattina ha riservato pochi minuti. Sky, su tutti gli uomini, sei tu hai visto la partita l'anno scorso, tu hai visto la partita l'anno scorso della Coppa Italia? Diciamo che io le vedo tutte le partite. Cosa? Diciamo che le vedo tutte per lavoro le partite, sì. Hai visto la partita Coppa Canale 5, ti sta gruppo commentatore, non so come ti chiama? Certo. Ha fatto la telecronaca ai Wend, grande Wend, ha fatto tiri in porta, tiro questo, tiro l'indomenico del Juventino, ma stiamo facendo veramente cosa? Ma voi adesso qua dove essere sportivo, adesso Juventino, adesso l'Interino, sono le partite giornalisti, non so parlare di te. No, lo so, Lo so. Come? Lo so, dico, ho capito quello che dici. Poi voglio fare un'altra considerazione, per me il Napoli, per me Spalletti, per me è un grande allenatore, lo sai perché? Perché lei c'ha la partita, lei c'ha la partita, lei c'ha la partita Spalletti, io tengo 67 anni, scusa, no? Tengo 67 anni, ho visto partite e partite, Maradona, ho visto a Chiappella, ho visto a Marchesa, a Musella, ho visto tutto quanto, e no, io sono un grande tipo, però non ci vado più con Busati, perché non mi piace più andare a Rosario, per televisione la partita.
non mi piace più. Però ti voglio dire, voi l'emittente queste qua private, no? Se ne fanno pochi rumori, non mi tiro paura. Non avete paura che avremo una coppa alla televisione. Dovete fare rumore, perché giustamente voi, ma come l'avete voi? Noi non, per fortuna, proviamo a fare sempre rumore lì dove va fatto e siamo sempre aperti a tutti e cerchiamo... Guarda, quello che hanno fatto ieri sera Mediaset, mi dite niente, che ne arrivi più. Però non possiamo essere noi a dire una cosa del genere. Ma come fanno per ridere un'ora e mezza, un'ora e 7 minuti? Ma noi di Calcionapoli 24 che possiamo fare? Se media, se un altro emittente o chi che sia per adesso non voglia parlare. Perché ieri non ho preso la linea, perché tu volevi pigliare la linea a Canale 5, no? Ma si pigliava la linea ieri sera. Ma io buffavo di parola, quindi mi faceva arrestare. Perché come hanno parlato con l'Inter, un'ora e mezza, l'Inter hanno fatto con Napoli a me la mezza. Ma no, perché là c'è vista la partita, perché non è un'applicazione, c'è un'applicazione sul telefonino, no? Avevo un coppio telefonino perché non tengo abbonamento, non ce l'ho. Non lo diciamo però. C'è un'applicazione, avete 30 secondi, troppo volo prima. Non lo diciamo però che non c'hai l'abbonamento. No, ma guarda, dire una cosa onesta, è una cosa onesta. Vabbè. Non è una cosa da dire che... Sì, ho capito. Non ci ho pensato. Vai, ho capito. Continua pure. Nessuno può so, perché praticamente parla straniera, quando fa telecronaca, parla straniera, non so se tu l'hai visto mai questo? Sì, ho capito. Allora io ti faccio complimenti perché sono una persona bella squisita, simpatica e cose, telefono sempre. Però mi devi fare un favore, devi parlare di Supatta. Vuoi parlare di Supatta? Devo parlare di... Non ho capito. No, non ho capito, devo parlare... Di questa situazione della città. Ah, ok. Vabbè. Deve parlare di questa situazione perché non esiste a nessuna parte del mondo. Ma come fanno a aprire l'Inter? Che si è rubata la partita, ha fatto un gol a chi? Che le fanno aprire l'Inter? Vabbè, ma vedo che te la sei presa troppo. Non fai una cosa, non guardare gli altri canali, guardati Calcionapoli 24, così risolvi il problema. Italia 1, la Canale 5 aveva Coppa di Cielo terrestre. Perché non dica no. Okay. Va bene. Ciao, grazie. Ciao. Magari chissà, metteranno noi al posto di Canale 5 Italia 1, no? Giacomino, ti piacerebbe, dite la verità, diventare operatore video di Canale cioè di Calcionapoli 24 sul 5. Io non entro nel merito, ti ripeto, posso essere d'accordo con te e aggiungo che oggi anche un altro emittente satellitare importante non ha parlato del Napoli se non a grandi linee, nonostante la grandissima prestazione di ieri. Però sono delle scelte editoriali che loro fanno e il mio consiglio è semplicemente guardate noi, visto che noi parliamo di Napoli a 360 gradi, 24 ore su 24, anche di più, e voi guardate direttamente noi e risolviamo il problema. Ieri sera a Giacomino c'erano tanti amici che avevano la partita in televisione e noi sul cellulare, e vedi, per esempio anche tu, vedi, e quindi vuol dire che ci seguono e siamo contenti di questo, e continuate a farlo, così magari ci divertiamo insieme. Dobbiamo tornare al telefono, torniamoci al telefono. Pronto? Buonasera, ciao, sono Salvatore da Catanzaro. Ciao Salvatore da Catanzaro, ben ritrovato. Buonasera. Allora, innanzitutto è una soddisfazione personale questa vittoria, perché per essere presuntuoso quest'estate, quando tutti i miei amici nei gruppi si strappavano i capelli e io gli dicevo ragazzi, l'unico che forse rimpiangerò è Koulibaly, forse, perché secondo me il Napoli ha preso degli ottimi giocatori, e questa è una grande soddisfazione, perché a volte attaccare troppo ai nomi, allora Lorenzo, Insigne e Mertens, due ragazzi che li vorrei sempre bene, perché comunque uno è figlio di Napoli, un altro veramente ha dato tutto. Però che io sentivo che avevano dato il loro tempo a Napoli, quindi veramente ero fiducioso, non lo so, quando tutti quanti si strappavano i capelli, io ero fiducioso, ero ottimista. Io non potevo. Credimi, io ero ottimista quando tutti quanti erano negativi, non so perché c'era qualcosa dentro di me che mi faceva pensare che questi giocatori non sarebbero mancati a Napoli. Non lo so perché sentivo questo, tutti quanti io ero fiducioso. Infatti ho detto mi divertirò quest'anno. Cioè guarda, è una soddisfazione personale, a parte questa parentesi. Perché secondo me
il vantaggio di mettere questi nuovi giocatori, sai qual è stato? Che a Napoli c'è bisogno di spensieratezza, perché noi abbiamo avuto dei giocatori che purtroppo erano un po' frustrati dalle non vittorie che non ci sono state, no? Perché tutti quanti ci aspettavano per esempio questo scudetto, questi giocatori avevano un peso addosso enorme, Koulibaly, sì. Perché una volta che si sono calati in quella dimensione e non dando quella soddisfazione ai giocatori, per loro era un peso enorme, come Mertens. Questi qua che sono venuti, Kim, Kvaratskhelia, sono giocatori che hanno incoscienza, hai capito? Con la freschezza, quel modo di non avere quel peso, non si rendono nemmeno conto forse di quello che stanno facendo in questo momento, e questo ha portato solo del vantaggio, voglio dire, a questa squadra. C'è il fatto della spensieratezza, non avere quel peso ossessivo, questa cosa qui. Ma ti ricordi il Napoli di Sarri, quando certo. Naturalmente se n'era andato Benitez, che sembrava che si doveva rifondare, erano messi i giocatori, erano arrivati quinti e l'anno dopo abbiamo sfilato di vincere lo scudetto. Perché? Perché Napoli è una testa che ha bisogno della mente libera. Quando c'è troppo l'ossessione del risultato, noi falliamo sempre. Abbiamo sempre fallito. È venuto Ancelotti a Napoli, pensavamo con Ancelotti adesso vinciamo. Con Ancelotti abbiamo fallito. Questa è una terza che ha bisogno di spensieratezza, ci dobbiamo godere partita per partita, senza pensare se vinciamo o no. Bravo. E questo Spalletti ha costruito una grande squadra, veramente una grande soddisfazione questa qui. Perché vedere giocare il Napoli così, onestamente, se tu mi dici la squadra più forte, io non lo so se è la squadra più forte che ho mai visto, però ti posso dire che come mentalità, secondo me, fino a oggi, secondo me è la migliore. Perché ieri, già cosa mi ha stupito, lasciamo stare i gol, la prestazione, ma quei 20 minuti di mezz'ora, quando l'Ajax ci ha messo, che hanno picchiato, perché hanno picchiato, e in altre partite precedenti, questa aggressione, questa aggressività l'abbiamo sempre subita. Cioè, le partite sono andate a finire sempre a favore degli avversari, invece ieri abbiamo contrabbattuto a quell'aggressività, con la qualità e naturalmente con la fisicità di Anghissà, che è straordinario. Ma Bottica secondo me è mascherato, non è lui. Secondo me non è lui. Onestamente non lo so se è lui veramente, o hanno messo un'altra persona dentro di lui, perché non lo so se è veramente è una cosa incredibile, è assurdo come lo Bottica in questo momento secondo me non ha rivali in Europa, forse come rendimento. Sì, sì. È una cosa volevo dire su quale Koulibaly, che sono giocatori che ameremo per sempre. Però purtroppo noi non abbiamo il coraggio di dire certe cose, è facile parlare dopo, onestamente. Però Koulibaly sai che cos'era? Era un giocatore che in certe partite valeva 10 e in certe partite valeva 5. Kim non sarà 10 in una partita, ma sarà sempre 7 più o meno, 7-8. Cioè, capito la differenza, l'equilibrio. Koulibaly in certe partite era fenomenale, cioè praticamente faceva tutto da solo, faceva in certe partite che le faceva anche perdere. E noi non abbiamo mai avuto il coraggio, sai perché? Perché quando ci innamoriamo, purtroppo non abbiamo il coraggio poi anche, no? Abbiamo quella riconoscenza noi napoletani che a volte, voglio dire, va oltre, no? Poi il giudizio reale, no? Del giocatore stesso. Pure Mertens alla fine l'anno scorso giocava mezz'ora. Però intanto tu giustamente per far giocare lui devi spostare un altro, quello è la differenza, no? Io credo che guarda, lo sentivo, ti giuro, me lo sentivo che questo Napoli sarebbe migliorato, non lo so perché avevo questo presentimento. E speriamo che si continui così. E speriamo che è questo, è quello, la mentalità, deve essere una continuità. E poi quando perdiamo qualche partita noi ci dobbiamo, come piazza, dobbiamo crescere anche noi, non dobbiamo scendere di nuovo in quei pensieri strani, perché perderemo, per qualche parte facciamo le cose di non perdere nessuna partita. Però se capitasse dobbiamo stare tranquilli e vivere partita per partita. Solo quella spensieratezza, dobbiamo essere spensierati. Esatto. E lo dobbiamo trasmettere anche ai giocatori stessi e alla squadra. Perché se mettiamo troppa pressione facciamo solo danni, come abbiamo fatto negli anni scorsi. Tutto qua. Grazie. Non so se sei d'accordo su questo. Sono d'accordo, sì, sono d'accordo. Ok, buona giornata e forza Napoli. Grazie, sempre. Allora, Albert dice: Olivera è forte, ha sostituito degnamente Mario Rui, riesce ad arrivare in area avversaria in poco tempo, mi ricorda Maicon dell'Inter del triplete. Lina Vernaccia, Giacomino, devi sapere che si è tolta una soddisfazione stamattina, perché ha scritto: mi sono tolto la soddisfazione con il mio primario interista che mi ha fatto l'inchino.
Quindi dopo una partita del genere, tu l'hai fatto l'inchino ieri sera, Giacomino? Non l'hai fatto tu l'inchino. Poi, sogno di vincere una Coppa Europea per il Napoli, possibilmente con Jack Raspadori, sarà un sogno vincere, Dani Lapozzi, restiamo con i piedi per terra. Grazie ad Albert, ma vedo anche, ho visto prima anche un altro messaggio che è solidale su quella situazione legata prima a Mediaset che si diceva, allora vediamo qualche altro messaggio. Sta evidenziando un problema reale, sempre le stesse cose. Meglio che non parlano di noi, dice Gennaro Abruzzese, risolve subito il problema. Domani, dice Francesco, domani dovete fargli ascoltare questa telefonata anche durante il CN24 live. Le loro gufate la benzina del Napoli che continuino pure, se vincessimo la Champions Tony Mad pure farebbero un servizio di soli 5 minuti. Vabbè, vedo che vi siete scatenati su questa cosa. Lina Vernaccia, ragazzi, ieri sera voi per l'adrenalina, voi per la felicità, io mi sono divertito da morire chattando su CN24, io sono felice di questo, visto che c'ero io in conduzione ieri sera alla live reaction, devo essere sincero, mi sono divertito tantissimo pure io, con i club collegati, con quel viaggio, anche se soltanto televisivo, insieme a Pietro del Club Napoli Miami, a Dublino, a Leverkusen, anche a Pinerolo stesso, i 6 gol del Napoli, ci siamo divertiti davvero tantissimo e ho mandato al manicomio ieri viaggio, che è andato al manicomio. Giacomo, devi sapere che te la sei ieri scampata. Dobbiamo tornare al telefono, ce l'abbiamo? Abbiamo un altro amico al telefono, pronto? Ciao, sono Peppe da Vicenza. Ciao Peppe, ben ritrovato. Peppe, ti sei fatto i soldi, ti sei fatto. Vai fatti i soldi. Dimmi tutto. Che calma dice? Dici tu, non ho più parole. Dai. Scusami, tu hai telefonato? Avete mai visto un Napoli così forte? Vediamo, tu hai mai visto un Napoli così forte? No, ma guarda, mi devi credere. No, perché per adesso, stiamo parlando per adesso, no? Dopo Maradona, secondo me questo è il Napoli più forte. Il Napoli di Maradona ha vinto, questa è la differenza fino a questo momento. Però poi, sai cos'è? Bravo Peppe, quello stavo dicendo, perché Maradona è un altro pianeta. No, è una cosa proprio, del resto è venuto, ce l'ha mandato Gigli, capite? Esatto, c'è Maradona, c'è Maradona e poi ci sono tutti il resto. Bravo, e per fortuna l'ho visto i 2 scudetti, capito? Perché c'ho 50 vicino, allora l'ho visto, però no, capito? Per il resto, Peppe, cosa ti aspetti per Cremona? Ma secondo me non sta dormendo Alvino, no? Vedendo la partita di ieri Alvino non sta dormendo, io me ne fermo a questi qua, capiti? Devo essere sincero. Guarda, Peppe, un treno devo essere sincero. Devo essere sincero, sarà stata per la lunga giornata di ieri, ma neanche io ho dormito stanotte. Ho preso sonno alle 3 più o meno, una cosa del genere. Ho fatto pure io fatica a prendere sonno, lo sai? Sì, perché l'adrenalina è stata tanta. Io poi venivo anche da un'altra gara, quella con la Juve Stabia, quindi è stato un accumularsi di cose. Ero talmente stanco che non riuscivo a dormire. Che ha fatto? Ha vinto? Ha vinto, sì, 1-0 con il Cerignola. Ha passato il turno in Coppa Italia. Guarda, no, ma la squadra però c'ha il nome che non mi piace, Ciro, lo sai. Va bene. Grazie Peppe. No, va bene, ho sappia solo, perché quella frase prima, capito, no? Capisciamo, capito? Bravo, esatto. Ciao Peppe, grazie. È sempre simpatica come squadra, devo dire la verità, però quel nome, capito, davanti. Vabbè, ma tu il nome, tu devi leggerlo insieme, non separato, perché non abbiamo niente a che fare. A me come squadra mi è stata sempre simpatica, capito? Io sono contento. È vero. Grazie, ciao Peppe. Grazie a Peppe. Allora, con Giacomino, io ve lo dicevo già in precedenza, voglio andare al touch, perché Napoli-Ajax non è ancora sold out, spuntano nuovi biglietti in vendita. Infatti, se andate su Ticket One per Napoli-Ajax ci sono gli ultimi biglietti ancora disponibili della Tribuna Posillipo, dell'Anisi, dell'anello superiore, anello inferiore, curva B
dei distinti ovviamente, e poi curva B anello inferiore. I prezzi li conoscete, li vedete, ve li faccio vedere magari allargando, eccoli qua, da 79 a 99, da 54 a 74, da 55 a 69, 27, 34, 19, 24. Ultimi posti ci sono ancora, c'è ancora qualcosa, lo vedete anche eccola qua, nella piantina, vedete? Pochi posti col verde indistinti, tribuna Nisida col viola, arancione, tribuna Posillipo, quindi qualche cosuccia c'è ancora. Chi magari riesce a far presto magari se lo può accaparrare ed essere presente alla gara di Champions di ritorno. Abbiamo un'altra telefonata, Giacomino, allora corriamo al telefono, pronto? Ciao Ciro, buon pomeriggio. Oh Gennà, mi stavo preoccupando. No, ho tentato in tutti i modi di pigliare la linea, finalmente ci sono riuscito. Oggi è un po' intasata. Gennà, toglimi una curiosità, perché poi... Io ho cercato di chiamarti nell'intervallo. Oh, quindi... ecco qua, io quello stavo dicendo, perché... Ma non riuscivo, cioè, il telefono bussava ma nessuno mi rispondeva. No, ma guarda che Biagio, il nostro operatore, ti ha messo in diretta, però poi sei caduto. No. Sì, perché Biagio mi ha detto abbiamo una telefonata, c'è Gennaro, e io infatti sono venuto in diretta, ho detto anche pronto, ma è caduta la linea. No, io nell'intervallo ho cercato di chiamarti, devo dire la verità, perché stavo talmente casata che volevo con te, diciamo, gioire per questa grande vittoria. Qualche juventino stamattina mi diceva state giocando che è morto, poi neanche con i riesumati. Oddio, con l'Ajax proprio... Vediamo le morte, le morte vuole stasera. Bravo, I esatto. morti di stasera. I Voi... morti stasera è loro, no? Possiamo dire che stasera si guarda la partita della Juve con una certa tranquillità. Sì, diciamo che... E poi volevo dire una cosa, quella che ha detto il tifoso precedente, il fatto che ci ignorano. Meglio così, caro Ciro, meglio che ci ignorano, che noi vogliamo bassi. Sì. Lasciamoli rosicare, perché quelli stanno rosicando. Io ho visto invece il dopo partita su un altro canale dove di solito è un canale del nord e ci sono tutti, e c'era solo Gianluca Vignotti che rappresentava Napoli, tutte euforiche, e ieri loro applaudivano proprio a Vignotti, il quale poi gli ha invitato a Napoli a mangiare una pizza, quando il Napoli poi... Ma vedono gli altri, non ci interessa proprio. Tu parlavi della televisione di Salerno, che anche loro a livello signore, ma che erano quei problemi loro? Praticamente per avere un po' le prime partite, ha alzato un po' la testa, adesso poi hanno perso 2 partite consecutive, e nelle chi vuoi si mettono a parlare un Napoli. Loro sono sempre stati rivali. Quindi quando il Napoli fa queste prestazioni, loro in effetti rosicano, perché come si dice, vorrebbero loro avere questo piacere che noi abbiamo avuto. Genna, io ti posso dire che degli altri non ci interessa niente. Lo so, perciò, ma io sto dicendo proprio questo, ce ne dobbiamo strafottere, anzi che meno ci considerano, meglio è. L'importante è che noi facciamo quello che stiamo facendo. Esatto. A te devo fare una correzione statistica che tu mi dicevi del 1990. Quella partita con la Lazio, la vincemmo 1-0 con gol di Baroni. Sì. E l'altra con la Fiorentina che pareggiammo 1-1. Tu eri piccolino, non te lo ricordi. Io mi ricordo le maglie gialle in campo. Sì, ma le maglie gialle la indossammo a Roma con la Lazio. È quella partita, quella fu decisa. E vincemmo 1-0 con un gol di Maradona. Però decidi, Baroni o Maradona? E non era quella la partita. La partita finale con la Lazio. Sì. La vincemmo 1-0 con un gol di testa di Baroni, l'attuale allenatore del Lecce. Chiuso questa parentesi statistica, il Napoli attualmente è quello che è, caro Ciro, quello che stiamo vedendo, chiunque entra, chiunque gioca. Ecco, ora sto vedendo la scritto, Osimhen sarà convocato per la Cremonese, e questo mi fa piacere, perché qua il bello deve ancora venire, hanno voglia di rosicare. Il bello deve ancora venire, perché mo che entra Osimhen,
e giustamente qualcuno si farà da parte, però ciò non toglie che Osimhen può giocare anche un tempo, ha tempo di ripigliarsi. L'importante è che l'organico a livello generale, io ieri per esempio gli ultimi 10 minuti di Zaniolo, io ho goduto là, vedere quel ragazzo con quelle discese che ha fatto, quei crossi che andavano sulla fascia, mi sembrava un terzino di vecchio stampo, quei veterani, non sembrava quel ragazzino che abbiamo visto quelle partite dove purtroppo è stato negativo con la Fiorentina e altro. Quindi questo ci fa piacere, il vedere debuttare anche Gaetano, certo. Quindi vedere questi ragazzi, noi dobbiamo guardare a questo, caro Ciro, il Napoli così forte, ma ne abbiamo visti tanti di Napoli così forti. Questo qua per come era partita l'annata, per come la prospettavamo, e io mi ci metto pure io, prima che arrivassero poi queste sparate di batterie, anche noi eravamo preoccupati, però se ben ti ricordi, io dicevo sempre, caro Ciro, alla fine della campagna acquisti-cessioni, io faccio come le figurine dell'album, questo al posto di questo, abbiamo migliorato o abbiamo peggiorato? Oggi io posso dire che a confronto con la squadra dell'anno scorso, rispetto alle cessioni eccellenti che ci sono state, che poi tanto eccellenti non sembra, perché Koulibaly non sta giocando, Ospina fa la riserva lì in Arabia Saudita, Insigne è andato a giocare a Casetta in Canada, Mertens sta più a Napoli che in Turchia, quindi automaticamente Fabiano non gioca, quindi di cosa stiamo parlando? E quindi ben sia venuto, diciamo, il rinnovamento, non il ridimensionamento, l'innovamento, certo. Con calciatori che poi non è che sono stati pagati bazzecole, perché i 35 milioni di Raspadori sono stati spesi, i 20 milioni per Kim che nessuno conosceva sono stati spesi, e gli altri Simeoni che già almeno erano veterani, li conoscevamo del campionato italiano, i gol di Simeoni. Quindi automaticamente lo stesso Osticati che ha giocato col Genoa, e io lo vedevo un ottimo elemento, sono giocatori che al momento, quando avranno la loro, diranno pure loro la loro. Con questo, caro Ciro, voglio salutarti. Grazie Gennaro. Senza togliere spazio ad altri, c'è la possibilità di un'altra telefonata, magari chiama Antonio. Ciao, che lo saluto. Ciao Ciro, tante belle cose, alla prossima. Per completezza di informazione, domenica 29 aprile 1990, Stadio San Paolo, Napoli-Lazio 1-0, segnò Baroni appunto al 7° minuto, Napoli che giocava in maglia azzurra contro la Lazio che invece aveva le maglie gialle, ecco questo mi ricordavo io. Ci furono 23.153 paganti, 39.346 abbonati, il Napoli giocò con Giuliani, Ferrara, Francini, Crippa, Lemao, Baroni, Corradini, De Napoli, Careca, Maradona, Carnevale, l'allenatore della Bigon, entrarono Fusi proprio per Baroni, autore del gol, e Mauro per De Napoli, rimasero in panchina Di Fusco, Bigliardi e Zola. La Lazio giocava con Fiori, Bergodi, Sergio, Pin, Gregucci, Piscedda, ancora Marcheggiani, Amarildo, Sclosa e Sosa. Entrarono Troglio e Soldà, in panchina restarono Orsi, Beruatto e Monti, l'allenatore era Materazzi, ma abbiamo 2 minuti e andiamo al telefono. Ultima telefonata, pronto? Pronto, Ciro? Grandissimo! Ciro? Ciao Antonio, ben ritrovato! Ben ritrovato, senti, ti devo fare una sorpresa. Oh, sentiamo, aspetta, sono pronto, sentiamo la sorpresa. E poi mo devi recuperare i 7 minuti di ritardo che hai fatto. Questo non è colpa mia, dobbiamo dirla a Giacomino. Non mi interessa. Dovevo recuperare. Ok, dai, dimmi tutto. E poi un'altra cosa. Sì. Tu fai fare troppi comizi a quelli che ti avevo. Vabbè, ma io li lascio parlare perché lo sai come sono fatto, preferisco... ma i comizi non vanno bene. Vabbè, ma io lascio parlare, i comizi non li facciamo fare. Specialmente quando si parla di altre cose. Sì. Andiamo avanti. Procedamus. Allora, la prima cosa ci arriverà
Hai visto il tuo amico Marco Lombarda là, il 90? Sì, certo. È stato fermato. È stato fermato, ecco, mi preoccupa sta cosa. Sentiamo. Ti devo portare un regalo, però l'hanno sequestrato. Vabbè, ma quello non si può trasportare, Antò. Le banane arancioni. Che fa? Ti stavo portando un carico di banane arancione. Le banane Hai arancione. capito? La banana arancione, no. Antò, questa mi è nuova. Scusa, ma che vai com'è? Beh, ma perché la banana? Cioè, la maglia? No, erano banane arancioni. Vabbè. Hanno cambiato il colore alle banane. Questa non l'ho capita, ma vabbè. Vabbè. Sei ancora entusiasta della partita di ieri, diciamo così. Ci siamo divertiti ieri, no? Assolutamente sì. Io mo spero che il Napoli, mo che sopra il turno prendi il Paris Saint-Germain. Io spero di no, però. No, spero di sì. Sai perché? Perché? Dobbiamo mettere tutti questi miliardi che spendono, li dobbiamo buttare in soffitta. Vabbè, ma guarda, se li vogliono, invece di spenderli, se li danno a noi, male non fanno, no? Ce li diamo ai poveri qua, a quelli che la aggiungiamo al reddito di cittadinanza. Sì, Ecco, no? bravo, esatto. Facciamo una cosa buona. Vabbè, parliamo di cose serie, Sì. Dai, dimmi, questo Napoli, che poi devo chiudere. Questo Napoli, l'hai mai visto un Napoli così forte, tu? Vabbè, così forte, sì, alcune volte sì, alcune... Poi dipende dai momenti, non si può dire ancora. Dobbiamo vedere le prossime partite. E allora speriamo bene. Va bene? Grazie. Ciao Antonio. Ciao. Grazie. Voglio, prima di chiudere, visto che sono le 17.02, ringraziare ovviamente tutti quelli che ci hanno seguito, chiudere con questo messaggio. Albert, vogliamo Calcionapoli 24 sulle reti nazionali? Speriamo, perché no? Un ringraziamento a Giacomino in cabina di regia, da Ciro Novolino è tutto, appuntamento alla prossima, ciao! Ricordare il passato, abbracciare il presente e anticipare il futuro. Questa è la missione di Calcionapoli 24 TV. Dal collega in conferenza al tifoso al lavoro, all'ultras in curva agli appassionati nei bar o al gossip dal barbiere, passando per il supporter oltreoceano. Aggregazione, gratis, live, sempre e ovunque. Calcionapoli 24 TV sarà la prima community mondiale che supera le barriere geografiche e i confini del web. Un progetto completamente dedicato ad una squadra di calcio H24, perché la fame di sapere non dorme mai. Affidabilità, competenza e velocità. Saremo sempre al tuo fianco, su PC, device mobile e in TV. Saremo il tuo buongiorno prima del caffè e la buonanotte prima di sognare le vittorie della tua squadra del cuore. Prenderemo per mano la squadra accompagnandola in casa o in trasferta, nella gioia delle vittorie o nel passo falso delle sconfitte, al di là del risultato. Calcionapoli 24 TV, mai più senza.